Loro non le hanno ancora viste queste GONG Butta l'arma capitano Beh qual'è il problema Chris Ma che gli ricorda quella scena Saranno i tuoi compagni Chris Ma cosa Finn Come fa a ricordarselo Scusa Questa è proprio guerra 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 Cioè sono persone normali o sbagliate? Sono zombie potenziali Come quelli di prima Si comincia a rollare Muori muori No Ma stiamo scherzando? C'è uno con lo scudo Che fa il fischio Ma cosa? Vabbè Minchia Aia Sul punto Ho fatto il ricarico Ho fatto il ricarico Ma c'è un altro con l'RBG Lo vedo Lo lo ammazzo Fatto Sì Decidi di mettersi lì Alla scoperta C'è un altro ancora Ma che cazzo spari ogni volta Madonna Uno sbarche Normandia È una zizzerina Non è la prima È la prima E' la prima E' la prima Per il rato C'è uno con lo scudo Lo storbito C'è uno con lo scudo sono gli stordenti contro questo aspetta sulle scale minchia mi sa che muta in qualcosa quella ok buono sarà l'rpg vediamo che cazzo è un gigante un cazzo di gigante ormai è diventato tipo gears quindi no anche nel 4 c'erano ma non erano così se ti ricordi e così non vale no vabbè spariamogli al bozzo sulla schiena devi sparare con l'antico che è terrificante comunque merda merda no no non ci voglio morire guarda nooo ma l'arma quindi l'arma ciao no fin abbiamo un'arma biologica enorme alle calcagne ma si era? ci serve l'abc no dai ma noi non prendiamo l'arma ma com'era? ci abbiamo messo troppo tempo ma non penso io ero lì con una io ero lì con un gigante c'è Tobia ero lì che aspettavo tempo di aprire basta gli zombie basta gooo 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 nooo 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 un criss addirittura è qua parolo stronti sulla sulla crista ci provo piaciuto stronti sparagli il gigante te ne amato i zombie l'ho tipo ho fatto aspetta beccatela beccati super chris nooo che frocio si gli sono saltato addosso c'era da strappare una scusa no fammi capire ora da che parte dovrei no oh sei in coma bella ho anche una zombie qua no provo a venire sono un po' distante lascia ti rendi conto no dai ti rendi conto cioè guarda che figo che è chris sale sulla scala io provo l'ho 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 merda chris c'è una posizione tanto di merda io vorrei proviamo a salire le scale davanti di me sono le vedi si vado che non l'ho l'ho che